Ho visto una luce brillare la mattina, prima riflessa sui vetri di una finestra, poi direttamente dentro i tuoi occhi, in un mondo ordinario. Mi dare il buongiorno o mi chiederai come sto, solamente sfiorandomi il viso, un sogno che inizierà sul nostro cuscino ancora prima che i nostri volti lo accarezzino, in un mondo ordinario. Il mondo che ti vorrei donare ogni giorno, adesso si trova tra le mie dita e le corde di una chitarra, nato nei tuoi occhi e finito sulle mie labbra, in un mondo ordinario. E mentre tutti rimpiangeranno la musica che non va più di moda, noi ci baceremo in silenzio, così che quei baci non smetteranno mai di andare di moda. Non dirmi adesso cosa desideri, devo ancora far cadere quella stella davanti ai tuoi occhi. Non cercare di volare via con me, si sta molto più comodi nel mio letto, credimi. Piccola mia, un giorno avremo un dono ancora più piccolo di te, ci credi? Un sogno che ci colorerà sui suoi disegni a scuola, in un mondo ordinario. Avremo un colore per ogni stagione, avremo un colore per ogni umore e persino per ogni rumore, una scatola vicina al nostro comodino, che apriremo ogni mattino, come fosse un sorriso che ci aspetta, in un mondo ordinario. Dimmi cosa vedi mentre i tuoi occhi brillano nei miei, canteremo insieme questo sogno, tra le mie dita e le corda di questa chitarra, un dono più piccolo di te, che ci colorerà sui suoi disegni a scuola, in un mondo ordinario. Grazie.